E' sempre stato fissa con sta minchiata dalla banda della Magliana Ma tu guarda questo come ha scritto tu Eccoci qua eh, da parte della banda della Magliana Ma voi veramente pensate che fai i sordi con sto tour? Ma che è? Un euro? Un bar? Che è? Un locale Sarà un locale, dai proviamo a entrare di qua Ma c'era un amichevole 60 mondiali, abbiamo appena battuto l'Argentina Ma lo capito no che stiamo nel 1982 Chi sta a fare col telefonino? Ti prendono per pazzo, mettilo lì No, sono passato da un po' di tempo le sigarette elettroniche E che? Comentavo il tablet, Facebook e il pulcino Siamo se roba, moreno Qua scherziamo su tutto tranne che sui sordi E io lo mandratti Arenadino, Arenadino, del boss Proverei una piccola dilazione con gli interessi E naturalmente Sono da 32 euro Non sei contento? Ma mamma, sciizia Dammi tre parole, sole, cuore, amore Ma che stai, ricchi e poveri, no? Non sapevo io c'è sta nuova Vabbè, ma io che ne sapevo che la fidanzata del boss Dammi tre parole, sole, cuore, amore Chi sei? Il mio nome è Jobs Steve Jobs Fermi tutti questa naravina Giuliani! E poi si vedi? Dabbi egiz E egiz E egiz Vedi Grazie a tutti.